Brava gente, gente amica, il cielo si incubisce, l'aria infreddolisce, la fratta si infoltisce. E noi siamo ancora qui per tenerci compagnia con la nostra piccola rubrica, i racconti del focolaio, questa volta da una dimensione più poltronesca. In questo appuntamento vogliamo parlare d'amore, attraverso una canzone amorosa di tradizione popolare diffusa in larga parte dell'Abruzzo e anche di altre regioni d'Italia. Perché ne girescurdeva l'amore, soprattutto in questo momento, perché l'amore è una strada nel bosco, né lunga, né larga, né stretta, è fatta a barchetta per fare l'amore. Grazie. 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 Grazie.